Il rapporto quindi tra ciò che viene detto intorno ai problemi climatici dalla stampa, dalla televisione, dai media, ma anche da noi tutti, da quello che viene detto nei bar e quello che si fa nella ricerca, è un rapporto veramente molto stretto, strettissimo. Per strettissimo intendo che i ricercatori, le ricercatrici che lavorano in questo campo sono influenzate, senza dubbio, da quello che viene detto al di fuori del loro ambiente e si trovano spesso in situazioni in cui non è facile maneggiare le cose sulle quali si ricerca, sulle quali bisogna avere tutte le cautele necessarie a una ricerca scientifica e il grande rumore che però inevitabilmente si crea nel palcoscenico del mondo. Allora, un sacco di cose le diremo molto più accuratamente dopo, non voglio assolutamente togliere tempo appunto alla fase iniziale. Vado alle presentazioni. Franco Prodi, qui alla mia destra, direttore dell'Istituto di Scienze dell'Atmosfera e del Clima del CNR, quello basato a Bologna, e Giuseppe Orombelli, che è professore ordinario di Geografia Fisica al Dipartimento di Scienze dell'Ambiente e del Territorio dell'Università Bocconi di Milano. Io sono, vi dicevo, Federico Pedrocchi, dovrebbe esserci una piccola paginetta, vediamo se dalla regia me la mandano in linea, che riguarda la trasmissione che insieme a una mia collega Sylvie Quagliot tengo tutti i giorni, da lunedì al venerdì, su Radio 24, che è la radio del Sole 24 Ore. Lascio appunto me come ultimo per la presentazione perché noi intervistiamo ogni puntata una, due persone, adesso siamo al terzo anno su Radio 24 di questa trasmissione, abbiamo intervistato circa 1400 ricercatori e ricercatrici tra italiani e stranieri. Vi posso dire che un buon quarto di queste interviste negli ultimi anni sono state dedicate a problemi che hanno a che vedere con l'ambiente e quindi con il futuro che possiamo avere di fronte. Noi iniziamo con Giuseppe Orombelli, al quale abbiamo dedicato una parte che appunto ci allontana molto nel tempo andando decisamente indietro. Sì, io vi parlerò del passato perché proprio vedendo questo spezzone di filmato di fantascienza avete intuito che la suggestione, le motivazioni che ci sono sotto sono dedotte da avvenimenti che si sono prodotti nel passato e che vengono proiettati o ripetuti nel futuro. Vi anticipo già che quello che qui ci fa un poco inorridire sono i problemi di scala dei fenomeni, la dimensione temporale e l'ampiezza dei fenomeni che vengono illustrati che non hanno alcun riscontro con quello che di fatto si è prodotto nel passato. Perché dobbiamo occuparci del passato? Perché se vogliamo rispondere a queste domande, che sono quelle che sempre ci poniamo, se vogliamo sapere se il clima è cambiato, è cambiato rispetto a cosa? Dobbiamo confrontarlo su quanto si è prodotto in passato per capire se siamo di fronte ad un'oscillazione transitoria nei limiti della variabilità climatica naturale, e cioè un fenomeno che poi verrà recuperato e riassorbito da un fenomeno uguale e contrario. Se questo invece sia un fenomeno nuovo, quello del riscaldamento climatico in corso, in cui già si risenta delle interferenze del comportamento umano, insomma, bisogna provare ad esaminare qual è stata la variabilità del clima nel passato, in termini di tempi, in termini di ampiezza, in termini di velocità di trasformazioni e così via. Allora abbiate pazienza, qui io vi devo illustrare numerose curve climatiche. In tutte queste curve il tempo scorre dal basso verso l'alto. Quella sulla vostra sinistra parla di ere glaciali, il tempo rappresentato è espresso in miliardi di anni. La Terra, voi sapete, ha 4 miliardi e mezzo di età, qui ci sono gli ultimi 3 miliardi e mezzo. Quelle sbarre nere rappresentano l'insorgenza di ere glaciali, cioè fasi della storia della Terra in cui i ghiacciai erano presenti e molto diffusi, molto estesi sulla Terra.
La durata di queste ere glaciali si misura in termini di decine di milioni di anni. Sono separate le une dalle altre da periodi di tempo irregolari di decine, centinaia di milioni di anni. Non si vede un'apparente sistematicità nella loro ripetizione, periodicità. Le due serie di sbarre più lunghe rappresentano gli eventi estremi, freddi, prodottisi sulla Terra di cui si conosce. La Terra era allora pressoché completamente ricoperta di ghiacci, cioè ghiacciai sui continenti e ghiacci marini sui mari. E si parla di terra palla di neve, questa è l'ipotesi che è stata formulata. Le condizioni invece simili a quelle prodottesi nel Quaternario, diciamo, con le glaciazioni, sono le sbarrette di lunghezza intermedia. L'ampiezza di queste variazioni di temperatura che hanno prodotto queste ere glaciali non ci è nota, ma deve essere dell'ordine di alcune decine di gradi di temperatura media annua. Spostiamoci alla seconda colonna sulla destra. Qui sono rappresentati gli ultimi 70 milioni di anni. Quella curva mostra la variazione della temperatura media del mare nei fondali, in profondità al mare. Voi sapete che attualmente i fondali marini hanno temperature molto basse, prossime allo 0 gradi. Ecco, là dove c'è quel picco intorno a 50-55 milioni di anni fa è il massimo termico prodottosi alla base delle Eocene. La temperatura dei fondali marini era di circa una decina di gradi o poco meno superiore a quella attuale. Poi la temperatura è andata gradualmente diminuendo, sinché intorno a 32-33 milioni di anni fa c'è stato un brusco gradino a discendere ed è partita la presenza dei ghiacci in Antartide. Prima mancavano, prima l'Antartide era un continente già in posizione polare sul quale crescevano le piante, abitavano gli animali. Improvvisamente il raffreddamento globale del pianeta porta allo sviluppo di ghiacciai sull'Antartide. Dapprima sono dei ghiacciai temperati, e cioè come i nostri ghiacciai alpini che possono coesistere o essere vicini alle piante, che producono molta acqua. Poi più avanti, all'incirca all'altezza di una decina, quindicina di milioni d'anni dal presente, i ghiacciai nell'Antartide diventano polari, scompare l'acqua, il ghiaccio ha temperatura sempre inferiore a 0 gradi, non ci sono più acque di fusione. Quando poi arriviamo a 2-3 milioni d'anni dal presente, la curva ancora si inflette e partono i ghiacciai dell'emisfero settentrionale, in particolare i ghiacciai della Groenlandia e delle terre alle medie e alte latitudini nell'emisfero settentrionale. La curva sulla destra è un ingrandimento degli ultimi 5 milioni di anni. Allora vedete che su quella curva liscia, in realtà, se andiamo a ingrandirla, è tutto un fluttuare di variazioni climatiche con una frequenza apparentemente regolare e con un'ampiezza che è piuttosto ridotta fino a 3 milioni d'anni dal presente, poi aumenta ed aumenta ancora intorno ad 1 milione d'anni dal presente, dove aumenta anche la periodicità. La periodicità è, lo vedete meglio nell'ultima colonna a destra, dapprima è intorno a 40.000 anni, e già sapete che questa è una periodicità legata ai parametri orbitali astronomici della Terra, e poi diviene di 100.000 anni. L'ampiezza di queste escursioni termiche, guardiamo solo le ultime, quelle nell'ultimo milione di anni, i picchi sulla destra sono le fasi calde, sono gli interglaciali, i picchi sulla sinistra sono le fasi glaciali, l'escursione di temperatura media annua è dell'ordine globale sulla Terra, dell'ordine di 4-5 gradi. Questo però non vuol dire che localmente, per esempio sui continenti dell'emisfero nord, la differenza tra le temperature interglaciali e quelle glaciali sia molto più ampia, dell'ordine di una ventina di gradi, perché vi sono delle evidenze indirette che lo confermano. Se stringiamo ancora i tempi e guardiamo gli ultimi 900.000 anni, l'ultimo milione di anni, vediamo sulla sinistra una curva, non vi ho detto da che cosa sono desunte, ma poi entreremo nei dettagli se vi interesseranno.
La curva sulla sinistra è ricavata dalla variazione della composizione isotopica dell'ossigeno nei gusci dei foraminiferi e nei fondali oceanici. La curva sulla destra è ricavata viceversa dalla composizione isotopica dell'idrogeno nei ghiacci polari dell'Antartide. Questi sono i dati della perforazione epica condotta da una decina di paesi europei, tra cui con un ruolo importante l'Italia, i dati che sono stati pubblicati da circa un anno. Spostiamoci adesso ancora di una colonna e guardiamo gli ultimi 90.000 anni, cioè ingrandiamo sempre, zoomiamo questa variabilità climatica e vediamo che negli ultimi 90.000 anni è presente l'ultima glaciazione, da 90.000 a circa 10, vedete la curva è tutta sulla sinistra, temperature fredde, e poi si sposta decisamente a destra le temperature calde dell'attuale interglaciale, che i geologi chiamano Olocene. Però vedete che sopra quelle curve che sì erano un pochino irregolari, ma non a questo punto, è sovraimpressa una variabilità climatica con frequenza molto più elevata. La durata di queste pulsazioni caldo-freddo è dell'ordine di alcuni secoli, pochi millenni, perciò si parla di variabilità climatica alla scala del millennio, e l'ampiezza, questa curva si riferisce ai ghiacci della Groenlandia e quindi ha valore per la porzione nord dell'emisfero settentrionale, l'ampiezza di queste escursioni è paragonabile a quella dei cicli glaciali interglaciali, un poco minore, 10-15 gradi in questa zona. Ma quello che più colpisce è la variabilità repentina nel passaggio dalle fasi fredde a quelle calde e viceversa. La vedremo poi più avanti questa variabilità repentina, perché è quella che viene invocata da questo film che abbiamo visto. Guardiamo adesso gli ultimi 10.000 anni, la curva a metà, è l'Olocene, il nostro interglaciale. Sulla Groenlandia è stato termicamente stabile, ma tuttavia vedete che a partire da 5.000 anni la curva si inflette e dà inizio un lento raffreddamento. Vedremo che questi 5.000 anni scandiscono delle tappe importanti nell'evoluzione ambientale del nostro pianeta. Ancora un passo e vediamo gli ultimi 1.000 anni. Negli ultimi 1.000 anni, ovviamente, stringendo i tempi, andando quindi su una variabilità via via più minuta, l'ampiezza delle escursioni si contrae. Qui l'ampiezza è dell'ordine del grado, va là a essere generosi. Vedete che vi è una fase calda, è il periodo caldo medievale PCM, nei secoli dal X al XIII, poi vi è una fase fredda, piccola età glaciale, PEG, nei secoli XV, XIX, ma in realtà altrove è cominciata prima. E poi vi è la curva a crescere attuale, e sulla destra, lo lascio al mio collega Prodi, è la storia recente, gli ultimi 150 anni. Allora, quello che ci interessa dopo il film che abbiamo visto è la variabilità che avviene con tempi alla scala della vita umana. Nel passato si sono prodotte variazioni climatiche nel giro di poche decine di anni che sulla Groenlandia, torno a ripeterlo, avevano dimensioni di ampiezza dell'ordine di una decina di gradi e passa. Vediamo per esempio questo dettaglio. Qui vediamo da 18 a 15, 16.000 anni al presente. Vedete delle oscillazioni, la curva verde rappresenta le temperature, la cui scala è sulla sinistra. Vedete che quella fluttuazione ripida vicino alla sigla YD, che è l'iniziale di Younger Dryas o Younger Dryas, una fase climatica fredda alla fine dell'ultima glaciazione, e quella è la terminazione della fase climatica fredda, si ha un passaggio di temperatura brusco da meno 50 a meno 35 circa. Sotto la curva rossa è quella degli accumuli, che indicano un raddoppio di precipitazioni sulla Groenlandia in quanti anni? In Groenlandia si conosce la storia climatica anno per anno, perché è possibile ricostruire il segnale stagionale negli strati di ghiaccio, cioè il ghiaccio è perfettamente uniforme, ma ci sono molti segnali, per esempio la conducibilità elettrica, che è funzione dell'acidità, o
la composizione isotopica, che è funzione della temperatura di condensazione, quindi si distinguono le nevicate invernali da quelle estive, ci consente di conteggiare anno per anno, come si fa nelle piante, negli anelli degli alberi. Quindi abbiamo un'età assoluta. Bene, la fine dell'ultima glaciazione, o meglio, la transizione brusca dal Drias recente all'Olocene, al presente interglaciale, si è realizzata, per essere larghi, esattamente in 25 anni, tra 11.675 e 11.650 anni fa. Quindi sono esistite nel passato delle modificazioni subitanee del clima che, se si producessero nel futuro, ci coglierebbero di sorpresa. Come si interpretano queste variazioni subitanee? Mentre sappiamo che le variazioni cicliche di più ampio periodo sono modulate da fattori astronomici, e cioè la variabilità dei parametri che regolano l'orbita terrestre e quindi la quantità di energia solare che giunge sulla Terra, non tanto in termini assoluti quanto in termini di stagionalità, torneremo su questo argomento se vi interessa, qui abbiamo viceversa un comportamento irregolare, una periodicità non puntuale, non regolare e una velocità di trasformazione che non c'è nessun fenomeno astronomico che possa spiegarla. È stato un geochimico oceanografo americano, Wally Breuker, che ha avuto l'idea di collegare queste trasformazioni alla circolazione termoalina. Che cosa è la circolazione termoalina? È la circolazione dovuta a differenze di densità, e cioè alla combinazione della temperatura e della salinità, che crea dei gradienti orizzontali, per cui acque più dense si formano in un posto, acque meno dense in altro, e quindi i fluidi tendono a mettersi in movimento per riequilibrare la situazione, esattamente come succede con le masse d'aria nell'atmosfera. Questa circolazione non coincide con quella mossa dai venti, è indifferente, come vedete circola attraverso gli oceani. In rosso, in questa forma terribilmente schematica, è indicata una corrente calda più superficiale, che, fate attenzione, non è esattamente la corrente del Golfo, ma un suo parente. Questa corrente calda subsuperficiale giunge ad alta latitudine e l'acqua che vi giunge relativamente calda e salata, perché c'è uno squilibrio di salinità tra i diversi oceani, si raffredda, l'acqua marina ghiaccia, il ghiaccio espelle i sali e quindi si forma un'acqua molto densa perché fredda e perché più salina, e questa si inabissa. Il fenomeno è detto ventilazione ed è un fenomeno complesso. Si inabissa e genera l'acqua di fondo, l'acqua che si inabissa nel Nord Atlantico, scende poi, rasenta il fondo su quasi tutti gli oceani e penetra anche nell'emisfero meridionale. In realtà vi sono diversi luoghi in cui si produce questa ventilazione o inabissamento dell'acqua superficiale. 2 li vedete nel Nord Atlantico, sono quelle zone viola, e 2 in prossimità dell'Antartide. Una, quella nella prossimità del Mare di Ross, è stata messa in luce particolarmente dagli studi italiani. La immagine sottostante raffigura dei diagrammi che sono familiari in oceanografia della salinità, e vedete questa plume, questo getto di acqua densa superficiale che penetra gradualmente verso i fondi, verso i fondali. Questa variabilità climatica generata forse... perché? Che c'entra la circolazione termoalina con questa variabilità climatica brusca? Perché la corrente calda che risale nel Nord Atlantico, come diceva correttamente in questo caso il film, porta calore nell'emisfero settentrionale e lo rilascia e rende miti quindi latitudini elevate, per esempio le coste della Norvegia, della Scozia, eccetera. Se questa corrente venisse interrotta, e perché potrebbe essere interrotta? Perché cessa la differenza di densità, cioè potrebbe darsi che si crei dell'acqua dolce più leggera al nord e quindi non ci sia più la differenza di densità che è la causa del motore, che è il motore del sistema. Breuker ha utilizzato questo suo schema per spiegare proprio quella variazione che vi ho mostrato prima del Drias recente.
variazioni così subitanee perché il clima si andava riscaldando, non ve l'ho detto, e raggiunto temperatura pari a quelle attuali quando improvvisamente è ripiombato in situazioni fredde ed è rimasto in situazioni fredde per poco meno di 1 migliaio di anni. È questo evento freddo che è chiamato Dryas recente. Allora, vediamo nella curva in alto la curva della Groenlandia che vi ho mostrato prima. Se andiamo a vedere la stessa cosa in Antartide, vediamo che questa variabilità climatica alla scala del millennio è presente, ma attenuata, cioè con un'ampiezza molto minore. L'emisfero meridionale è molto più restio a queste violente perturbazioni climatiche. L'emisfero meridionale è dominato dalle masse oceaniche, l'emisfero settentrionale dalle masse continentali. E voi sapete che il comportamento termico di queste due masse è profondamente diverso. Che cosa si è visto con gli studi in Antartide? Attraverso correlazioni molto fine fatti con il metano, che è presente in maniera uniforme in tutta l'atmosfera, si è visto che questi fenomeni si verificano prima nell'emisfero meridionale e successivamente nell'emisfero settentrionale e non sono in fase. È come se quando si raffredda l'emisfero meridionale, quello settentrionale si riscaldasse e viceversa. È stato proposto un modello termodinamico della altalena bipolare. È chiaro che se il calore che risiede in un oceano viene trasferito da questo nastro trasportatore nell'altro, il primo si raffredda, il secondo si riscalda e viceversa. Vi sto parlando un po' a soldoni, sono cose ovviamente molto più complesse. Nell'Olocene, e cioè nell'interglaciale in cui noi viviamo, in cui si è sviluppata per intero la civiltà dal Neolitico in poi con la rivoluzione dell'agricoltura, via via fino alla rivoluzione informatica attuale, le condizioni sono state relativamente più stabili e la variabilità alla scala del millennio è come nascosta, è come subdolamente presente ma non la si vede. In realtà qua e là c'è stato qualche cosa. Per esempio i ghiacciai sulle Alpi hanno pulsato avanti e indietro, ma sono state delle variazioni modeste. I più grandi ghiacciai fluttuavano le loro fronti dell'ordine di alcuni o pochi chilometri. Uno di questi eventi a scala millenaria, che è ben nota, ve l'ho già citato, è la piccola età glaciale, va dal XIV secolo alla metà del XIX secolo, non sempre facilmente riconoscibili nei record geologici perché è un fenomeno piuttosto modesto di ampiezza e quindi il rumore è spesso più forte del segnale. Quindi, per riassumere, perché adesso se c'è tempo passerei a un secondo aspetto, nel passato abbiamo tutto un ventaglio di variabilità climatica ed è chiaro che per ciascun tipo di variabilità climatica dobbiamo invocare cause diverse. Io ve ne ho illustrato soltanto una, quella a cui faceva riferimento il filmato, ma ve ne sono altre ed eventualmente alla fine, se ci saranno domande, torniamo sopra. Adesso, siccome il tema del nostro convegno sono i gas serra, vi dico che cosa sappiamo dei gas serra nel passato geologico. Non vado troppo indietro perché le conoscenze geochimiche sono un po' complesse e difficili da interpretare. Qui vi faccio vedere gli ultimi 60 milioni di anni. Vi sono diverse evidenze del tenore della CO2 in passato, evidenze di tipo geochimico, evidenze di tipo paleobotanico. Per esempio l'apertura e la densità delle aperture, qui abbiamo dei botanici, ne sanno più di me, degli stomata sulle foglie, che sono le porte attraverso quali si hanno gli scampi gassosi in questi organismi. Allora sembrerebbe che 50-60 milioni d'anni, quando ricordate il clima era in un massimo termico molto più caldo dell'attuale e non c'erano ghiacciai sul pianeta, la CO2 raggiungeva dei valori dell'ordine di 2000-2500 parti per milione. Attualmente voi sapete che è 380 parti per milione circa. Dopodiché è rapidamente scesa e si è tenuta sotto un valore di 500, non molto diverso dal valore naturale che adesso vedremo. Perché dove conosciamo per bene quanto era la CO2 in passato? Nelle carote di ghiaccio, perché i ghiacciai polari sono delle macchine automatiche di campionamento dell'atmosfera. La neve, quando si accumula, è un feltro poroso, la sua densità è bassissima perché è tutta aria e pochi cristalli di ghiaccio.
Poi l'accumularsi di nuovi livelli di neve nelle nevicate successive compatta la neve, i pori si chiudono e alla fine rimangono delle bolle d'aria chiuse nel ghiaccio. Sono dei campioni di aria fossile. Il fatto è che l'età di queste bolle d'aria non è esattamente quella del ghiaccio che le include, perché fintanto che abbiamo a che fare con la neve fresca e il nevato, che sono mezzi porosi, vi è un rimescolamento dell'aria al suo interno ed una omogeneizzazione. Però si possono correggere queste differenze di età e ragionevolmente datare anche il gas. Allora vi faccio vedere 2 o 3 fotografie della perforazione europea epica a Dome Sea in Antartide, dove hanno operato Italia, Francia e altre 8 nazioni. Questo è il sito di perforazione, 3.233 metri di quota, temperatura media annua meno 54 gradi, temperatura estiva quando fa caldo meno 30 gradi. Questo era il campo estivo in cui è stata fatta la perforazione, è stata estratta con un lavoro di oltre 6 anni una carota lunga 3 km e 200 metri. Il ghiaccio alla base della carota ha poco meno di 1 milione di anni, abbiamo raddoppiato il record di Vostok che arrivava a 420.000 anni. In basso a destra la nuova stazione italo-francese Concordia costruita in quel luogo. Il carotiere con una carota di ghiaccio prima di essere estratta, una carota di ghiaccio tagliata longitudinalmente per la misura della conducibilità elettrica. Queste sono le curve climatiche di Vostok, mostro queste perché quelle nuove non sono ancora pronte, di Epica, e voglio solo farvi vedere la CO2. La curva in alto è la temperatura, in gradi, vedete che varia da un meno 8 a più 2 rispetto al valore attuale posto uguale a 0. Quindi abbiamo in alto gli interglaciali, in basso i glaciali. Vedete che sono curve asimmetriche. Gli interglaciali hanno breve durata e degradano poi verso il minimo termico e poi schizza nuovamente la temperatura in alto. Guardate la curva sottostante, la CO2, scimmiotta, imita la curva delle temperature e va da valori minimi nelle glaciazioni intorno a 180 parti per milione a valori massimi intorno a 280-300 parti per milione, che è il valore pre-industriale che esisteva sulla Terra prima che l'uomo lo alterasse. Guardate il metano, anch'egli ripete le stesse cose e varia da meno 400 varia da 400 a 800 parti per miliardo, attualmente è 1600. Sotto in fondo vi sono le polveri atmosferiche che variano invece in antifase, sono molto abbondanti nei periodi freddi perché durante i periodi freddi la Terra diviene arida, la circolazione atmosferica è intensificata e l'aria è torbida di particolato atmosferico sospeso e scende invece durante gli interglaciali. Le 3 curve, temperature, metano e CO2 sovrapposte, vedete, si sposano abbastanza bene. Questo è più interessante, sono state analizzate le transizioni dalle fasi di massimo freddo alle fasi di massimo caldo, per cercare di capire che cosa parta prima e parta dopo. Il primo segnale a partire sono le polveri, che improvvisamente diminuiscono. Questo è un segnale remoto, vuol dire che le aree sorgenti, le polveri non ci sono più o sono bloccate dalla vegetazione, oppure c'è stato un cambiamento nella circolazione e le polveri non sono più trasportate. E poi praticamente simultaneamente partono temperatura, CO2 e metano. Da ultimo parte un segnale di cui non vi ho parlato, che è in sostanza la composizione isotopica delle acque e degli oceani, che è funzione della quantità dei ghiacci, indica l'inizio della fusione dei ghiacciai. Quindi le temperature partono prima e logicamente i ghiacciai impiegano tempo a fondere. Mi sembrerà banale, ma c'era chi aveva sostenuto anche il contrario. Questa curva mostra la variazione della CO2, che è la curva intermedia, rispetto alla temperatura da 22.000 a 10.000 anni in Antartide. Vedete che segue nei suoi dettagli la curva della temperatura. La curva sotto è quella del metano, che invece se ne discosta. Ha per esempio un minimo dove la temperatura in Antartide e la CO2 stanno aumentando. Il metano risponde a quanto avviene nell'emisfero settentrionale, che sappiamo già non essere in fase a questa scala di tempi con l'emisfero meridionale. Il metano dipende dall'estensione delle aree umide sui continenti,
e i continenti sono tutti nell'emisfero settentrionale, le aree umide perlomeno, mentre la CO2 risente soprattutto dell'emisfero meridionale, cioè della grande estensione oceanica dell'emisfero meridionale. Nell'Olocene, ultimi 10.000 anni, sono quasi alla fine, che cosa succede? In alto abbiamo il metano, diminuisce fino a un minimo attorno a 5.000 anni e poi aumenta, ci sono diverse interpretazioni, la temperatura sta bassa fino a 8.000 anni dal presente e poi aumenta, però queste variazioni sono modestissime, più 20 parti per milione in 8.000 anni, più 150 parti per miliardo del metano in 5.000 anni. Anche la piccola età glaciale è rivelata scusate, qui ho fatto un pasticcio e ho paura che si sia fermato tutto. Non sono più capace di far nulla se non c'è qualcuno. Perché siamo collegati? Beh, magari se qualcuno della regia lo ci dico dà, comunque a voce. Stavo arrivando al presente e sul presente il mio collega Prodi sicuramente sarà più esauriente, però volevo segnalarvi che mai si è prodotto nel passato un aumento così rapido di gas serra come quello che si è prodotto negli ultimi secoli, sostanzialmente nell'ultimo secolo. Né mai sono stati raggiunti i valori attuali. Attualmente siamo fuori scala, è quello che si chiama la perturbazione umana del ciclo del carbonio e degli altri gas serra, tra cui anche gli ossidi di azoto e così via, e poi altri minori. Quindi l'uomo effettivamente ha alterato la composizione chimica dell'atmosfera. Attenzione, si tratta di gas in traccia, parliamo di parti per milione, parti per miliardo, però nell'intervallo di tempo di cui abbiamo documentazione nelle carote di ghiaccio, cioè l'ultimo dei milioni di anni, fenomeni del genere non si sono mai prodotti, né per intensità, per escursione, né per rapidità di trasformazione. Prima di passare alla seconda relazione, quella appunto del professor Prodi, io direi possiamo darci 6-7 minuti di domande, se ci sono, non di quelle strategiche, quelle esistenziali che faremo dopo, insomma, quelle a più largo respiro e che ci sono appunto suggerite dal filmato, per esempio, che abbiamo visto, ma delle domande, diciamo, di chiarimento sulle cose che ci ha appena detto Rombelli, perché probabilmente anche dei piccoli particolari possono essere significativi. Ecco, per esempio, una prima cosa che volevo chiedere a Rombelli è questa possibilità che noi abbiamo di vedere mutamenti anche molto rapidi, ce l'abbiamo non solo rispetto, come potrebbe essere così, diciamo, un po' in modo sballato rispetto ai tempi più recenti, ce l'abbiamo anche andando indietro nel passato, quindi noi siamo in grado di controllare, anche di sapere anche molto tempo fa se ci sono state variazioni. Il grande salto che ha fatto la paleoclimatologia è stato il ritrovamento di successioni a risoluzione annuale, che sono gli anelli delle piante, che sono le bande di accrescimento dei coralli, che sono le bande di accrescimento in certi speleotemi e che sono i ghiacci polari. Allora qui abbiamo una risoluzione adeguata ai fenomeni che vogliamo studiare, con tutte le difficoltà che ci sono. Però questo per dirvi che effettivamente quando parliamo di queste cose, anche andando dietro in tempi che per noi sono assolutamente irraggiungibili, ci sembrano totalmente fuori controllo, invece per queste cose lo sono molto più vicino. Ci sono delle domande, noi abbiamo per fare delle domande un microfono, ecco, è là sulla destra. Naturalmente dobbiamo anche riservare un posto per forza di default anche a quelli che stanno di là, che se vogliono possono bussare a questa porta. Ci sono delle domande di chiarimento sulla relazione fatta da Rombelli? Prego. Però, no, se è vabbè, ok, sta arrivando. Da quanto lei ha detto, sembra che in passato l'andamento della CO2, della concentrazione della CO2 in atmosfera segua l'andamento della temperatura. Negli ultimi anni sembra che sia l'opposto. Vorrei sapere effettivamente quale può essere, se c'è una certezza e se in questo senso ci può essere una correlazione
di ritardo temporale o di anticipo temporale? Allora, questo è il problema dei problemi. E quello che si vuole conoscere è quale dei due segnali parta prima, quale anticipi e quali ritardi, perché potremmo tirar fuori delle inferenze di causa ed effetto. Purtroppo la finezza del metodo di analisi, anche per quella differenza di età tra il gas e il ghiaccio, ci lascia sempre un po' incerti prima di dire le cose. C'è qualche traccia che proprio un collega qui di Venezia sta ricavando. Ci sono diversi motivi per cui una variazione di temperatura determini una variazione di CO2. La solubilità della temperatura delle acque superficiali e quindi la solubilità della CO2 negli oceani, l'effetto della biosfera sui continenti e negli oceani. E qui in particolare entra il problema della fertilizzazione degli oceani, e cioè sappiamo attualmente che vi sono dei ampie aree negli oceani che hanno i nutrienti, ma il fitoplancton non si sviluppa perché c'è carenza di microelementi. Allora una fertilizzazione col ferro, ed è stato fatto l'esperimento, fa partire il bloom delle alghe, quindi innesca questo meccanismo. Ovviamente le alghe hanno bisogno di CO2, pompano CO2 e così via. Quindi ci sono, e questi sono solo due aspetti, poi ci sono i ghiacci polari. I ghiacci polari separano gli scambi di gas tra l'oceano e l'atmosfera. Che ci siano o non ci siano fa una bella differenza e così via. Ci sono molte cause complesse, io non sono un esperto di ciclo del carbonio, che regolano le relazioni tra CO2 e temperatura. Però vi sono degli indizi che potrebbe essere vero anche il contrario, che sia la CO2 che fa partire l'aumento di temperatura. Sicuramente lo amplifica, questa è la conclusione che noi passiamo, perché le leggi della fisica ci dicono che se ci sono più gas serra in atmosfera non contemperate da altri effetti, pure prodotti dall'uomo con l'inquinamento, il sistema deve riscaldarsi. Poi sentiremo Prodi però. Certo, qualche altra domanda? Rapida? Una? C'è sempre no, però facciamo queste rapide, le facciamo da qui allora. Ecco. Negli ultimi anni, negli ultimi 50 anni per esempio, Un po' più inclinato il microfono, ecco così. C'è stato un aumento di CO2 legato, almeno in parte, all'attività umana. La temperatura non è salita proporzionalmente al CO2, oppure sì? Cioè intendo dire questo, se non sono errato, negli anni che vanno all'incirca dal 50 fino all'80 la temperatura non è salita in modo evidente. Non so se tu puoi confermare questo. C'è stata un'oscillazione. Lascerei questa risposta perché riguarda l'attualità. Allora, e quindi sarei dal 37 se 40. noi conosciamo l'aumento di temperatura e l'aumento di CO2, c'è una relazione in questo caso per questo periodo oppure no? Non vanno strettamente. Lo lasciamo dentro la relazione. Allora io passo la parola a Prodi, solo mi tocca come informatore il fatto di avvisarvi che questi notevoli risultati che la ricerca italiana in questo campo, soprattutto nell'Antartide, ha ottenuto negli ultimi anni sono seriamente a rischio. Sta per arrivare il 2007 che sarà l'anno dei poli, dei ghiacci, e purtroppo noi corriamo il rischio di scomparire da questo universo di ricerca perché costoro non hanno più finanziamenti per farla. È un grosso problema. Franco Prodi. La relazione del professore Rombelli è un'introduzione a quello che sto per dire, appunto perché ha già spaziato, diciamo, nelle grandi lontananze temporali il problema del clima, ed è già un'introduzione a questa prima slide che presento sempre per indicare appunto che quando parliamo di variazioni climatiche bisogna definire subito su quale scala temporale, ecco, noi ci vogliamo muovere: anni, decenni, secoli, centinaia di migliaia di anni, milioni di anni.
e quale degli osservabili noi prendiamo. Viene sempre spesso presa la temperatura dell'aria al suolo, ma appunto ci sono tanti osservabili che ci hanno aiutato, dall'ossigeno 18 e tutti quelli che abbiamo visto, insomma, dalla precedente presentazione. Ma ecco, allora, riprendendo dal 1860 al 2000, proprio la parte che ha lasciato per me, ecco, noi vediamo rapportato, notate qui appunto mezzo grado sopra, sotto e mezzo grado sopra, rispetto ai 30 anni dal 1960 al 1990. Questo è uno scostamento nel trentennio. Ecco, dovete leggere questo come uno scostamento nel trentennio, come diceva giustamente la domanda precedente. C'è stata quasi addirittura una diminuzione negli anni tra il 40 e l'80, poi abbiamo questa inquietante impennata che continua tuttora dal 1980 ai giorni nostri. Allora, ma quello che volevo fare notare adesso, dopo la vediamo anche ingrandita, è questa diversità di approccio, dati strumentali e proxy data. Proxy data sono tutti quei dati indiretti, appunto dalle anelli degli alberi, i sedimenti marini e lacustri, gli stessi dati storici, insomma, le stesse studio, diciamo, della meteorologia da quando c'è la testimonianza storica e così via. Però noi abbiamo questa novità, ecco, cioè la novità è di cui non siamo mai sufficientemente orgogliosi, cioè gli strumenti sono nati in Italia, il termometro di Galileo, la canna barometrica di Torricelli, ma molti non sanno che il primo servizio meteorologico italiano è nato col Granducato di Toscana. È proprio un primato assoluto nella meteorologia. Gli strumenti di Galileo riprodotti, il barometro di Torricelli sono stati dati ai conventi della Toscana, e alla fine del Seicento abbiamo avuto il primo servizio meteorologico al mondo. Quindi questa idea di osservazioni simultanee è nostra. Quindi la misura fisica dà una ricostruzione precisa delle variazioni a breve termine. Quindi abbiamo già, ma è già stato introdotto la tematica del professor Rombelli, appunto, di questo dramma, diciamo, che questa possibilità di osservare strumentalmente coincide anche con l'intervento dell'uomo sulla natura, l'industrializzazione. Pensiamo alla macchina a vapore di Watts alla fine del Settecento, quindi abbiamo questa coincidenza per cui abbiamo la possibilità di leggere accuratamente gli strumenti in un momento, da una fase che è un battito di ciglia, questi 2 secoli e mezzo, così, ecco, nella storia del clima, e quindi il dilemma evoluzioni naturali ed evoluzioni antropiche causate dall'uomo è un dilemma certamente acuto. Vista più ingrandita, appunto, questo andamento della temperatura, degli scostamenti della temperatura rispetto al trentennio dal 1960 ai giorni nostri, ha un suo andamento chiaro, appunto, con questa risalita. Tutto quello che è stato del paleoclima è stato così splendidamente tracciato, quindi passerei adesso rapidamente a quelle che sono le cause. Anche di questo è già stato accennato. Abbiamo in sostanza, pensiamo che se la Terra fosse una palla omogenea di un materiale uniforme, senza atmosfera, distante da una lampadina che la scalda con la stessa distanza che non varia, una lampadina che è il nostro Sole, se fosse costante, se la distanza fosse costante, noi non avremmo variazioni climatiche. Le variazioni climatiche dipendono dal fatto che la distanza tra questa lampadina, diciamo, e la palla varia per ragioni astronomiche, la intensità di luce della palla, cioè il Sole, non ha una emissione costante, e poi abbiamo un'atmosfera. Queste sono sostanzialmente le componenti, diciamo, della spiegazione del clima. Dal punto di vista astronomico, la teoria di Milankovitch spiega, appunto, attraverso la variazione dell'eccentricità, quindi la Terra si allontana e si avvicina dal Sole,
la precessione, l'asse terrestre descrive un cono con vertice nel centro della Terra, con un periodo tra 19.000 e 23.000 anni. Paradossalmente qui dico che fra 20.000 anni a Bologna avremo estate a gennaio, e l'obliquità dell'asse terrestre rispetto all'eclittica non è costante, ma oscilla tra 24 20 primi, 21 gradi e 55 primi, con un periodo di 41.000 anni. Quindi ci sono delle ragioni astronomiche, ma poi ci sono delle ragioni astrofisiche. Abbiamo l'irradianza solare, ecco, in watt su metro quadro, che negli anni, da quando è misurata con cura, anche appunto dagli strumenti che si piazzano fuori dall'atmosfera terrestre, a questa oscillazione con periodo di 11 anni, che è quello delle macchie solari, che sono state, se le vediamo qui dal 1700, osservate con i telescopi, il numero di macchie solari, e qua nella curva viene data un'anomalia rispetto alla media nella temperatura, di solita curva. Ecco, noi vediamo dal 1700 ai giorni nostri questo andamento delle macchie solari, cioè la variabilità in sostanza di questa lampadina che scalda la nostra palla. Il sistema quindi ha una sua complessità che viene ricordata da questo semplice disegno, ma l'atmosfera, l'idrosfera, la criosfera, la biosfera e la litosfera. Ecco, questo sistema, faccio una breve parentesi, è quello che si cerca di riprodurre negli Earth Systems, cioè si è fatto il passaggio dal modellare l'atmosfera e l'oceano, che è l'aspetto più facilmente modellabile, a cercare di modellare tutto il sistema, quello che fanno adesso soprattutto i giapponesi, ma insomma sono i tedeschi, gli inglesi dell'Hadley Center, negli Stati Uniti ovviamente, cioè grandi modelli, ma siamo lontani da mettere insieme in una maniera coerente tutti questi sistemi in modo da consentirci di prevedere. Abbiamo una comprensione nella scienza quando la comprensione porta alla previsione, quindi non abbiamo compreso tutta la complessità dei meccanismi di questo sistema e quindi la previsione ancora ci manca. Quindi sintetizzando di questa grande variabilità naturale così ben illustrata dal paleoclima, abbiamo tra le cause naturali appunto la variazione della radiazione solare, le interazioni fra le diverse componenti del clima, parleremo un poco anche di nubi, del Niño, delle correnti oceaniche, le eruzioni vulcaniche hanno avuto una grande importanza, la stessa deriva dei continenti ovviamente a livello dei milioni di anni, ecco, quindi la storia della Terra ha avuto questa componente naturale, ma adesso abbiamo le componenti antropiche, le ricordate emissioni dei gas serra, la emissione di aerosol in atmosfera per i combustibili fossili, per incendi e lo sfruttamento del terreno, quindi la riduzione delle foreste. Questa è la classica appunto figura del report dell'IPCC per il forcing radiativo. Cos'è il forcing radiativo? Noi abbiamo appunto l'atmosfera che complica il quadro in questo bilancio, diciamo, di radiazione visibile che arriva dal Sole e radiazione infrarossa che viene emessa dalla Terra verso lo spazio esterno. Ogni corpo emette calore, quindi la Terra, diciamo, grosso modo a 300 gradi Kelvin emette come un ferro da stiro, come tutti questi oggetti, come il nostro corpo, emette verso l'esterno, quindi riceve nel visibile ed emette nell'infrarosso, ma in mezzo ci sta l'atmosfera appunto con questi contributi dei gas che sono stati appena ricordati, appunto il metano, la CO2 e l'N2O, quindi questo dal 1750 al 2000 la forzatura radiativa, cioè per la presenza dei gas serra, è stata di 2,43 watt, è stimata in 2,43 watt su metro quadro, 1,46 per la CO2, 0,48 per il metano, eccetera. Poi c'è la parte dell'ozono stratosferico. L'ozono lavora in due direzioni diverse: in raffreddamento l'ozono stratosferico e in riscaldamento l'ozono troposferico, anche qui calcolato in meno 0,15 per lo stratosferico e 0,35 per l'aumento di ozono troposferico. Poi avete qui appunto gli aerosol già ricordati.
i solfati, i carboni organici, gli aerosol dalle biomasse giocano nell'azzurrino, cioè nella parte di raffreddamento, e vedete qui sono in watt per metro quadrato, sono i raffreddamenti o i riscaldamenti, e la polvere sahariane, il mineral dust gioca in un senso o nell'altro. E abbiamo le scie degli aerei del trasporto civile, che possono generare CIR, in alcuni casi anche come sulla Germania in percentuale consistente, arrivano fino al 6-7% intorno a Francoforte. L'uso della terra, il cambiamento della cosiddetta albedo, quella che è appunto il comportamento della superficie nel rapporto fra assorbimento ed emissione. E la parte però da considerare è questa sottostante, questa interessante annotazione: high, medium, low, very low, basso, cioè che cos'è questo? È il livello della comprensione scientifica a cui siamo per tutti questi processi. Cioè è certo, non c'è alcun dubbio che i gas serra danno riscaldamento, il livello di conoscenza è molto alto. È abbastanza comprensibile che l'ozono troposferico è abbastanza ben conosciuto, ma sul ruolo dell'aerosol e delle nubi e soprattutto anche dell'interazione, del ruolo indiretto dell'aerosol, perché qui sarebbe bellissimo sono un fisico delle nubi, quindi mi piacerebbe raccontarvi come nasce una nube, ma certamente sapete che nasce dal sollevamento della massa d'aria e le goccioline si formano su alcune di quelle particelle. Ne abbiamo 10.000, 100.000 in alcuni casi per centimetro cubo, però sono solo quelle poche che formano le 100, le 200 goccioline per centimetri cubi che c'è la nube, che sono elette, sono selezionate queste particelle, i nuclei di condensazione, e ancora alcune poche sono quelle che fanno passare l'acqua da sopraffusa a ghiaccio, generano i cristalli, eccetera, eccetera. Quindi tutto questo passa come inadvertent weather modification, cioè l'effetto climatico secondario, non attraverso questa che è la forzatura radiativa, cioè il fatto di influire sui bilanci di radiazione visibile e radiazione emessa, ma anche sulla copertura delle nubi. Noi non sappiamo, ecco, come stiamo modificando i meccanismi che ci producono la precipitazione, non sappiamo come stiamo modificando la estensione delle nubi sul pianeta, soprattutto di quelle esilissime che spesso non notiamo, i cirri molto sottili. Sembra sia sereno, ma in realtà non è sereno in alcune situazioni, e gli scambi sono profondamente alterati da questa variazione del comportamento delle nubi. Quindi le nubi causano un incremento dell'albedo, quindi c'è un effetto di forcing dell'albedo, causano anche loro un effetto serra sotto le nubi. Vedete c'è un va e vieni dell'infrarosso, la Terra emette nell'infrarosso, la nube assorbe anche l'infrarosso e la riemette verso la Terra, e poi quindi con questi due effetti combinati si stima che le nubi diminuiscano in media il flusso uscente della radiazione infrarossa di circa 31 watt su metro quadrato, e quindi in questo aspetto raffredderebbero, ma aumentano il flusso uscente globalmente per 48 watt su metro quadrato. E quindi il flusso netto diventa di meno 17 watt su metro quadrato. Gli aerosol, vedete qui una visione sul pianeta dal TOMS, dall'indice di questi sensori che ci danno i satelliti, variano largamente nello spazio del tempo. Vedete qua verso occidente, verso le Barbados, dal Sahara, sul continente non si possono vedere, ma sull'oceano dove si vedono molto bene, queste sono tutte naturali, cioè il trasporto sahariano in questo caso sono accumulate nel tempo verso le Barbados. Abbiamo le parti dovute a inquinamento, le vedete sull'Europa, sugli Stati Uniti industrializzati, quindi portano un effetto radiativo sia positivo che negativo, cioè i grandi estremi sono la particella di soot, proprio di carbonio dai combustibili fossili, o la particella di quarzo, cioè varia l'indice di rifrazione, quindi possono avere un ruolo sia di riscaldamento che di raffreddamento, e a seconda del livello dove si trovano in atmosfera queste particelle.
quindi influenzano il clima in maniera diretta per diffusione e assorbimento della radiazione solare terrestre e quindi indiretta, modificando le proprietà sia ottiche delle nubi che le caratteristiche microfisiche delle nubi stesse. Vedete per esempio qua calcolata, cioè la forzatura radiativa vista sul piano planetario per i diversi tipi di aerosol, i solfati, il carbone organico dagli incendi delle biomasse. Vedete che li trovate sulle grandi foreste dell'Amazzonia, sugli incendi delle biomasse della savana, delle zone africane, incendi delle biomasse naturali, e le polveri sahariane le trovate appunto sul Sahara, sul deserto dei Gobi, eccetera. Il carbone organico lo vedete in quest'altra combinazione, i solfati evidentemente sono collegati all'attività antropica e così via. Quindi in questo gioco, diciamo, l'atmosfera gioca un ruolo essenziale, ma anche essenziale è il rapporto fra oceano e atmosfera, che interagiscono attraverso i flussi di calore e vapore che determinano la dinamica dei due fluidi. Quindi abbiamo qui questi giochi fra radiazione ad onda lunga, l'infrarosso che vi dicevo prima, e solare, cioè ad onda corta, ma anche il drift, lo spostamento delle correnti oceaniche, e quindi altri aspetti appunto come il famoso El Niño e la Niña. In situazioni normali, non El Niño, voi avete riscaldamento verso la parte occidentale del Pacifico, formazione di nubi in questa zona, parte calda qui, ecco, nelle condizioni El Niño e quindi un trasporto verso occidente, invece nelle condizioni di El Niño voi avete il trasporto nel senso opposto, e quindi i fenomeni, diciamo, di condensazione, quindi formazione di nubi, avvengono in una zona più verso oriente. Non so quanto posso contare. 5 minuti. 5 minuti ancora. Allora, ricordiamo questi altri aspetti, cioè l'interazione fra atmosfera e biosfera attraverso appunto la fotosintesi, l'evaporazione e il potere riflettente della stessa vegetazione. L'albedo è inferiore a quella del terreno libero da vegetazione, abbiamo assorbimento di CO2, emissioni di ossigeno. Il ricordato ciclo del carbonio è fondamentale nella comprensione del clima, ma su questo non possiamo entrare nei dettagli. Sono indicati, diciamo, anche qui accettati, diciamo, gli aumenti delle varie componenti, e della CO2 è già stato detto, quindi sorvolo anche questo, ma diciamo è chiaro che da tutte queste, dalla CO2, dal metano, dall'N2O, appare questa impennata, diciamo, con gli inizi del Novecento, attraverso il famoso andamento, diciamo, dell'osservatorio di Mauna Loa, che ha registrato continuativamente, e si passa appunto da valori diversi. Che cosa si cerca anche di fare? È importante per il clima anche la conoscenza dei cosiddetti cambiamenti globali, cioè anche la composizione dell'atmosfera è una premessa per conoscere la diversità nella composizione del clima. Quindi partecipiamo, diciamo, a sforzi internazionali per una misura a livello climatico, ecco, della concentrazione dei gas serra importanti. Nella nostra stazione di Montecimone del nostro istituto, benché non sia una quota elevatissima, 2 chilometri d'altezza, però è un punto della libera atmosfera e separa proprio la Valle Padana dalla parte tirrenica, e quindi con misure climatiche, quindi che si propongono di essere costanti nel tempo di alta precisione, a Prato Rosà e a Lampedusa. Questo era il classico andamento della CO2, come viene proprio in queste 3 località, viene misurato, vede l'andamento stagionale, l'aumento dal 79 a 340 parti per milione, abbiamo sulle 380 attuali, e avete una coincidenza, diciamo, degli andamenti. L'andamento stagionale è ovviamente legato al ciclo, quindi è visto da tutte le 3 stazioni, ma appunto non mi soffermo su questi aspetti, ma
do semplicemente un'idea, ecco, di quello che è la scarsa conoscenza del sistema attraverso l'ampio intervallo che i diversi modelli danno per le variazioni di temperatura proiettate fino al 2100. Abbiamo modelli che si accontentano di 1 grado, altri arrivano a 5-6 gradi. Ecco, quindi la variabilità, ecco, è insita, cioè, proprio perché i modelli hanno partono, ecco, da conoscenze parziali del sistema, mancano ancora di tutti i meccanismi di feedback che possono venire dalla interazione fra tutte le componenti del sistema clima che avete visto all'inizio. Sui livelli del mare in metri è 0,8, 80 centimetri o 20 centimetri, ecco, queste sono le previsioni, tutte in crescita però molto diverse. Ecco, ma mostrerei qui questo che ci collega, ecco, a questa idea che abbiamo visto nel film inizialmente, in quanto detto dal professore Rombelli, cioè abbiamo possibilità di variabilità che si manifesta semplicemente attraverso un aumento della temperatura, una diminuzione della temperatura nelle diverse epoche, ma con la variabilità che è rappresentata dall'andamento di questa curva che rimane la stessa. Allora un aumento nella media, possiamo avere un aumento nella varianza, la temperatura media rimane la stessa ma le curve rimangono spampanate, e il nuovo clima potrebbe essere semplicemente per un aumento della varianza, oppure il nuovo clima può essere per un aumento in tutte e due, nella media e nella varianza. Se aumenta solo la media, allora avremo molti più eventi di tempo meteorologico caldo e caldissimo, record, situazioni record, mentre avremo sempre, ma molto meno, eventi di tempo freddo. Questo addirittura nessuno nella seconda situazione. Quando aumenta solo la varianza avete molto di tutto, molto di record, molto di caldo, molto di freddo e molto di freddissimo. Quando aumentano tutte e due, ecco, allora avrete molto di più hot weather, molto record e pochissimi cambiamenti nel tempo freddo. Io direi tutti gli altri aspetti, diciamo, li posso lasciare eventualmente a domande, e questi sugli effetti, diciamo, poi economici e degli scenari, diciamo, passerei semplicemente alle conclusioni. Il clima è un sistema complesso in continua evoluzione, il bilancio radioattivo terrestre dipende anche dalla concentrazione atmosferica dei gas seri e degli aerosol, il ciclo dell'acqua, importantissimo, del carbonio, mettono in stretta relazione la componente oceanica ed atmosferica nel sistema. Il cambiamento del bilancio radioattivo terrestre può innescare processi a catena. Ricordiamo appunto, come è stato detto, il sistema climatico non è lineare, non risponde con piccoli effetti a piccoli impulsi, ma può avere anche grandi effetti per piccoli impulsi. La presenza di numerosi feedback a diverse scale temporali rende difficile prevedere i cambiamenti climatici e si utilizzano questi modelli che però sono ancora di dubbio risultato, e l'incertezza deriva appunto dalla scarsa comprensione dei processi su scale non risolte dai modelli sia nell'atmosfera che nell'oceano. Concludo dicendo che appunto il nostro Paese è, secondo me, all'altezza in quest'ultima parte, cioè nel poter fornire la comprensione di processi su scale non risolte sia a livello di atmosfera che interazioni oceano-atmosfera o vegetazione-atmosfera, ma siamo terribilmente indietro nel contribuire, come un paese delle nostre dimensioni dovrebbe, alla crescita culturale del problema dei cambiamenti climatici, che è la vera sfida intellettuale del secolo che è appena nato. Grazie. Grazie professor Prodi.